Federica Panicucci e il suo compagno Marco Baccini sono in vacanza alle Maldive. La coppia è unita dal 2016 e sono innamoratissimi. Lei in splendida forma, come sempre, sulla spiaggia delle Maldive, con l'uomo della sua vita. Lui è un imprenditore un po' più giovane di lei. Condividono momenti bellissimi tra passeggiate romantiche e cene strepitose. E infine tuffi in mare e tante coccole per una vacanza indimenticabile.